Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. La pace sea con voi. El Señor le dijo a Elías: sal y quédate de pie en la montaña delante del Señor. Y en ese momento el Señor pasaba. Sopló un viento huracanado que partía las montañas y resquebrajaba las rocas, pero el Señor no estaba en el viento. Después del viento hubo un terremoto, pero el Señor no estaba en el terremoto. Después del terremoto un fuego, pero el Señor no estaba en el fuego. Después del fuego se sintió el murmullo de una suave brisa. Al oírla, Elías se cubrió el rostro con su manto, salió y se quedó de pie a la entrada de la caverna. Palabra de Dios. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Riprendiamo oggi le catechesi sulla preghiera, che avevamo interrotto per fare la catechesi sulla cura del creato. Adesso riprendiamo e incontriamo uno dei personaggi più avvincenti di tutta la Sacra Scrittura, il profeta Elia. Egli travalica i confini della sua epoca e possiamo scorgere la sua presenza anche in alcuni episodi del Vangelo. Compare al fianco di Gesù insieme a Mosè nel momento della trasfigurazione e Gesù stesso si rifà alla sua figura per accreditare la testimonianza di Giovanni Battista. Nella Bibbia Elia compare all'improvviso, in maniera misteriosa, provenendo da un piccolo villaggio del tutto marginale e alla fine uscirà di scena sotto gli occhi del discepolo Eliseo su un carro di fuoco che lo porta in cielo. E dunque un uomo senza un'origine precisa e soprattutto senza una fine, rapito in cielo. Per questo il suo ritorno era atteso prima dell'avvento del Messia, come un precursore. Così si attendeva il ritorno di Elia. La Scrittura ci presenta Elia come un uomo della fede cristallina, nel suo stesso nome che potrebbe significare Giavè è Dio, Elia. Era ranchiuso il segreto della sua missione. Sarà così per tutta la vita uomo intergerrimo, incapace di compromessi meschini. Suo simbolo è il fuoco, immagine della potenza purificatrice di Dio. Lui per primo sarà messo a dura prova e rimarrà fedele. È l'esempio di tutte le persone di fede che conoscono tentazioni e sofferenze, ma non vengono meno all'ideale per cui sono nate. E la preghiera è la linfa che alimenta costantemente la sua esistenza. Per questo è uno dei personaggi più cari alla tradizione monastica, tanto che alcuni lo hanno eletto come padre spirituale della vita consacrata a Dio. Elia è l'uomo di Dio che si erge a difensore del primato dell'Altissimo. Eppure anche lui è costretto a fare i conti con le proprie fragilità. Difficile dire quali esperienze gli furono più utili, se la sconfitta dei falsi profeti sul Monte Carmelo, oppure lo smarrimento in cui constata di non essere migliori dei suoi padri. Nell'animo di chi prega
il senso della propria debolezza è più prezioso dei momenti di esaltazione, quando pare che la vita sia una cavalcata di vittorie e di successi. Nella preghiera succede sempre questo, momenti di preghiera che noi sentiamo che si tirano su, anche di entusiasmo, e momenti di preghiera, di dolore, di aridità, di prove. La preghiera è così, lasciarsi portare da Dio e lasciarsi anche bastonare delle situazioni brutte e anche delle tentazioni. Questa realtà che la preghiera è così si ritrova in tante altre vocazioni bibliche, anche nel Nuovo Testamento. Pensiamo ad esempio a San Pietro e San Paolo, che la loro vita era così, momenti di esultazione, momenti di abbassamento, di sofferenza. Elia è l'uomo di vita contemplativa e nello stesso tempo di vita attiva, preoccupato delle vicende del suo tempo, capace di scagliarsi contro il re e la regina, dopo che questi avevano fatto uccidere Nabot per impossessarsi della sua vigna. Quanto bisogno abbiamo noi di credenti, di cristiani zelanti, che agiscano davanti a persone che hanno responsabilità dirigenziale col coraggio di Elia, per dire questo non va fatto, questo è un assassinio. Abbiamo bisogno dello spirito di Elia. Così ci mostra che non deve esistere dicotomia nella vita di chi prega. Non è differenza. Si sta davanti al Signore e si va incontro ai fratelli a cui Lui invia. La preghiera non è un rinchiudersi col Signore per truccarsi l'anima. No, questo non è preghiera. Questo è finta di preghiera. La preghiera è un confronto con Dio e un lasciarsi inviare a servire i fratelli. Il banco di prova della preghiera è l'amore concreto per il prossimo. E viceversa, i credenti agiscono nel modo dopo aver prima taciuto e pregato, altrimenti la loro azione è impulsiva, è priva di discernimento, è un correre affannoso senza meta. E quando i credenti fanno così, fanno tante ingiustizie, perché non sono andati prima dal Signore a pregare, a discernere cosa devono fare. Le pagine della Bibbia lasciano supporre che anche la fede di Elia abbia conosciuto un progresso. Anche lui è cresciuto nella preghiera, l'ha raffinata poco per volta. Il volto di Dio è diventato per lui più nitido durante il cammino, fino a raggiungere il suo culmine in quella esperienza straordinaria quando Dio si manifesta a Elia sul monte. Si manifesta non nella tempesta impetuosa, non nel terremoto o nel fuoco divorante, ma nel mormorio di un vento leggero, o meglio, una traduzione che riflessa bene quell'esperienza, in un filo di silenzio sonoro. Così si manifesta Dio, Elia. E con questo segno umile che Dio
comunica con Elia che in quel momento è un profeta fuggiasco che ha smarrito la pace. Dio viene incontro a un uomo stanco, un uomo che pensava di aver fallito su tutti i fronti e con quella brezza gentile, con quel filo di silenzio sonoro, fa tornare nel suo cuore la calma e la pace. Questa è la vicenda di Elia, ma sembra scritta per tutti noi. In qualche sera possiamo sentirci inutili e soli, e allora che la preghiera verrà e busserà alla porta del nostro cuore. Un lembo del mantello di Elia lo possiamo raccogliere tutti noi, come ha raccolto la metà del mantello il suo discepolo Eliseo. E anche se avessimo sbagliato qualcosa o ci sentissimo minacciati e impauriti, tornando davanti a Dio con la preghiera, ritorneranno come per miracolo anche la serenità e la pace. Questo è quello che ci insegna l'esempio di Elia. Grazie. Queridos hermanos y hermanas, reanudamos hoy las catequesis sobre el tema de la oración, reflexionando sobre la figura del profeta Elías. El Antiguo Testamento lo presenta como alguien sin un origen preciso y sin un final, pues su historia se cierra cuando es arrebatado en un carro de fuego al cielo. Pero a Elías lo encontramos también en el Evangelio, en el momento de la transfiguración, hablando con Jesús junto a Moisés. Además, Jesús mismo se refiere a Elías para confirmar la misión y el testimonio de Juan el Bautista. La Sagrada Escritura nos dice que Elías era un hombre íntegro, de fe cristalina, incapaz de compromisos mezquinos. Y no obstante las pruebas difíciles que tuvo que afrontar, permaneció siempre fiel a Dios. La oración era su fuerza vital. Esta le permitió defender el primado de Dios ante los falsos profetas de Baal en el Monte Carmelo. Y lo hizo también consciente de sus propias fragilidades. Elías era un contemplativo, pero sin desentenderse de las situaciones concretas de su tiempo. Él nos enseña que en la vida de oración no puede existir separación. El fruto de la intimidad con el Señor en la oración no puede ser otro que el amor concreto a los hermanos y hermanas a los que Jesús nos envía. La oración y la caridad hacia el prójimo van de la mano. La vivencia de Elías nos revela que la oración pasa por un camino de crecimiento, que a él lo condujo a la experiencia de un encuentro personal con Dios que se le manifestó en el signo humilde del murmullo de una brisa suave y le devolvió la calma y la paz a su corazón cansado. Saludo cordialmente a los peregrinos de lengua española. Por intercesión de Nuestra Señora del Rosario, el Señor nos conceda crecer en nuestro camino de oración para vivir en intimidad con Él y haga que en medio de este tiempo de pandemia nuestra vida sea un servicio amoroso a todos nuestros hermanos y hermanas, en especial a quienes se sienten abandonados y desprotegidos. Que Dios los bendiga a todos. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra.
Dominus Vobiscum. et cum spiritu tuo, Sin nomen Domini benedictum. ex hoc nunc usque in seculum, Aiutorium nostrum in nomine Domini. qui fecit caelum et terra. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus.